giusto sfondare il cranio no uno pari bella battuta la battuta corta la tua laura 2 1 finalmente sembrava in qualcosa oltre che a mangiare i panini 2 pari brave grande battuta grande salvatale 3 2 non esagerare Elena colpisci bene la palla manda verso la linea laterale basta quello 4 3 5 3 Laura ammazza le persone bella Susi 6 3 faglielo pesare lì a quella che fa 3 7 eh non c'è come la Susi 7 3 ci provo però sto cercando di ambire la Susi l'ha fatto, era una battuta unta unta? unta era unta quella battuta puoi scompare e riaffare esatto bella Moni bella si vede che è giocato con la Cressoni eh ti sta insegnando, ti guida, ti prende per mano, ti dice cosa fare 8 3 ma là ma là là è incredibile chiamatemi madonna meno male 9 3 chiamatemi dove farvi mettere appoggio Laura chiamacelo di sinistra e destra almeno capisci dove metterlo ok va beh ma in cento del campo in cento del campo non l'hai presa e lei non ce lo sa mettere 10 3 oh Cressoni Pizzattielle spaccano i culi si si palla merda 10 4 11 4 la defezione di Pizzattici ha sbagliato nessuno aveva ancora sbagliato la battuta lei è mamma mia che occhio da laureanda 11 4 ha sentito con la punta della lingua al vento ha capito che la traiettoria era sbagliata come i serpenti come i serpenti no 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 fuori asta ma perché prendi il centro quando non devi e prendi la diagonale quando non devi Dio Cristo ma non è facile eh palla mamma mia la Susi la ho fatto la cotta fai soffro io per gli altri di Cristo 12 5 un massacro vediamo se Pizzattic è all'altezza palla eh c'è un mino eh c'è un mino vediamo se attacca bene si rifà vai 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 niente palla di la rincorso al contrario rincorso al contrario rincorso al contrario rincorso al contrario no non l'ho fatto al contrario sono le altate che non sono bene Assolutamente che sarei al contrario. 12-6. Contrario. Bella. Brava Elena. 12-7. Il ruggito del leone morente. Andiamo, andiamo. Palla. Bella. 13-7. Buon attacco, Laura. 14-7. Questa è la goccia di ciclone. Questa è la goccia di pizzatti. 15-7. Cambio coppia. Questa è la goccia di ciclone. Questa è la goccia di ciclone.